Bene, però le nanotecnologie nascono anche dall'Oriente, nel IX secolo d.C. in Iraq. Poi, come dicevo, essendoci state le invasioni islamiche, abbiamo avuto dall'Iraq, è andato in Spagna, poi è arrivati in Italia. In 700 anni la tecnologia si è trasferita, la tecnologia però che non era scritta, non c'erano dei libri, non c'erano dei lavori scritti in giornali, cioè era una trasmissione di questa nanotecnologia a voce. Diciamo, la proprietà di queste nanotecnologie applicate in Oriente sono i lustri. Vi spiego brevemente cosa si intende per lustro. Avete in alto a sinistra c'è un substrato ceramico, cioè una ceramica dipinta a mano e preparata, e poi sopra si metteva del vetro, un piccolo strato di vetro, e sopra lo strato di vetro si metteva una miscela di sali di ferro, rame e argento. A questo punto si scaldava il tutto. Allora viene un processo che adesso è notissimo, viene utilizzato dal punto di vista tecnologico moltissimo, cioè il sodio, perché il vetro contiene o sodio o potassio sempre. Il sodio si sposta verso l'esterno del vetro, mentre si scambia, infatti il termine è scambio, si scambia con l'argento. Allora l'argento va dentro, il rame va dentro, e il sodio va fuori e il potassio va fuori. Quindi alla fine voi avete uno strato di vetro che contiene argento e rame. A questo punto scaldate il tutto, gli atomi di rame e d'argento si vanno fra di loro agglomerando e si vengono formate le nanoparticelle. Queste nanoparticelle danno una colorazione speciale alla ceramica. Se non è chiaro interrompetemi. Ecco, quindi questa tecnica casuale in cui depositavano questo vetro, poi facevano questo processo, determinava delle ceramiche con particolari colori. Quindi avete, come rappresentata questa figura, una diffusione della tecnica dall'Egitto, venendo poi dall'Iraq, in Spagna, e infine sono arrivati in Italia, a Perugia e Deruta. Ecco, questa è una ceramica lustro, come detto, questa tecnica si chiama lustro, del X secolo dell'Iraq. Questo invece è in Egitto, perché come dicevo l'invasione è passata per l'Egitto, quindi un vetro dipinto a lustro vuol dire che ha questo strato di vetro in cui c'è stato questo processo. Questo invece poi ovviamente l'invasione è arrivata in Spagna, ed ecco questa ceramica di Valenza in cui c'è scritto Ave Maria, grazia plena. O questo che è sempre di Valenza, che è uno stemma dei Gentili di Firenze, non è ancora chiaro se dei Salvi da Siena, non ha poca importanza, la bellezza della ceramica voi la vedete. Questo invece è lo stesso a Valenza, una stemma dei Ricci di Firenze. Quindi questa è una ceramica preparata con metodologie tipiche delle ceramiche. Le ceramiche tenete presente che sono molto più antiche anche del vetro, in cui è stato depositato questo strato di vetro e trattato in quel modo. Finalmente veniamo in Italia, a Perugia, e avete questo piatto con la storia di Pico, Circe e Canente. C'era questo Pico che era il re del Lazio, Canente era una bellissima ninfa, Pico si è innamorata di questa ninfa, però Circe, la maga Circe, si era innamorata di Pico, ma Pico amava Canente. Allora la Circe si è incavolata e l'ha trasformato in un picchio. Infatti Pico è stato trasformato nell'uccello picchio. Questa ceramica contiene, voi vedete, queste nanoparticelle, che sono state, queste cose scure che voi vedete, sono nanoparticelle metalliche di argento e di rame, per quel processo che vi avevo spiegato prima, che danno questa particolare colorazione alla ceramica. Io queste le ho studiate molto perché mi hanno chiesto, insomma, se potevo fare un po' uno studio. Infatti abbiamo tirato fuori la presenza di queste nanoparticelle. Poi dei colleghi di Gubbio hanno tirato fuori anche, hanno trovato la ricetta di un certo Mastro Giorgio, in cui diceva, questa ricetta diceva, si depositano degli ossidi o sali di argento di rame mescolandoli con aceto, creando quindi un ambiente acido,
poi si riscaldava a 600 gradi in forno, però sottolineava che si poteva solo usare ginestra secca. Questo perché la ginestra secca crea un'atmosfera non ossidante, cioè ossigeno, ma riducente, cioè con idrogeno. Questo riscaldamento con l'idrogeno favoriva la formazione di queste nanoparticelle. È curiosissima questa cosa, perché se voi pensate che parte questa tecnica dall'Iraq e arriva in Italia dopo 700 anni, adesso generalmente con un mail si trasmette l'informazione, è veramente affascinante, perché vuol dire che è progredita questa tecnica nei vari paesi semplicemente per il racconto degli artigiani. Ma per esempio io sono uno che ha studiato moltissimo il vetro, anche il vetro è nato così, proprio si è trasmessa l'informazione come creare il vetro e così via. Ecco, adesso vediamo un attimo che cosa sono i nanomateriali. Allora sono nanoparticelle, e qui voi avete delle nanoparticelle di oro, nanofili, questi sono dei fili di rame di 3 nanometri, cioè 3 miliardesimi di metro, depositati sul molibdeno. Questi lo stesso sono dei fili che sono delle molle di emissioni nanometriche che sono state messe a punto da un gruppo cinese, che vengono utilizzate per creare delle scariche elettriche, con questo ho lavorato anch'io un po', scariche elettriche per persone che sono paralizzate, per riuscire a riattivare. Ecco, questi sono degli strati di nitruro di tantaglio sul silicio. Voi vedete la parte bianca, sono degli strati di spessori di 160 nanometri. Poi avete i materiali nanoporosi, cioè sono materiali che hanno dei buchi di dimensioni nanometriche. Questi buchi vengono riempiti con nanoparticelle. Per esempio si riesce a creare delle superfici contenenti per esempio argento, le quali sono antibatteriche. Sapete che l'argento, le nanoparticelle di argento hanno queste proprietà di ammazzare i batteri. Infatti c'è una gran pubblicità dei famosi spazzolini con l'argento, no? Su cui però non sono tanto nanometriche quelle particelle, sono micrometriche, che io ho dei dubbi poi se uno se li ingoia che cosa succede. Ecco, poi se si parte da nanograni, cioè nanoparticelle metalliche, si fanno le leghe che si chiamano sinterizzate, cioè leghe formate da nanoparticelle, le quali hanno delle grosse proprietà di durezza. Un altro sistema è di mettere delle particelle di argilla in una matrice polimerica. Abbiamo lavorato su questo con la San Benedetto per aumentare la resistenza meccanica delle bottiglie di plastica, però la presenza anche di queste nanoparticelle impedisce al gas dall'esterno entrare all'interno della bottiglia. Quindi per esempio, se voi avete una bottiglia, avete aranciata, limone e così via, si impedisce l'interazione del limone e dell'aranciata con l'esterno, e questo dà una maggiore nel tempo durata del succo. Ecco, le prime applicazioni sono le palle da tennis. Cioè le palle da tennis, dunque qui avete la parte gialla che voi vedete, allora la parte gialla, no scusate, la parte bianca, questa qui, questa e questa e questa, questo è il segno che quando la pressione all'interno della palla scende sotto questo, voi dovete buttare via la palla da tennis perché non serve più. Se invece voi la rivestite con uno strato nanometrico protettivo, questo impedisce al gas di uscire ed è il tempo di durata è questa parte bianca. Voi vedete che non scende mai al di sotto di questa pressione. Quindi riuscite a fare delle palle da tennis che durano maggiormente nel tempo. Questo è uno strato nanometrico che copre la palla da tennis. Ecco, questo è uno studio che abbiamo fatto noi, cioè prendevamo un polimero, ci mettevamo nella parte finale del polimero, mettevamo delle nanoparticelle e poi davamo fuoco. La presenza delle nanoparticelle impediva al fuoco di propagarsi.
Questo è piuttosto importante per fare delle porte antifiamma. Ecco, nel settore delle nanotecnologie ci sono due sistemi, quello chiamato fullerene, cioè un insieme di una sessantina di atomi di carbonio, o i nanotubi di cui ne avrete sentito tanto parlare. Immaginate che in Canada hanno creato un'associazione contro i nanotubi, no? Per il timore dell'inquinamento dovuto ai nanotubi. Questa associazione, fra l'altro, si è diffusa anche in Europa. Il concetto di partenza è corretto sotto certi aspetti, perché i nanotubi di carbonio sono fatti di carbonio. Ora, se voi ingoiate carbonio, aspirate il carbonio, può essere pericoloso, però generalmente i nanotubi si mettono all'interno dei materiali, quindi diciamo, non è che esce il carbonio. Ecco, poi i vetri bioattivi. I vetri bioattivi giocano con la presenza di nanoparticelle ferromagnetiche per la cura dei tumori. Le prime applicazioni sono state queste. Siccome il fegato è un po' la pattumiera del nostro organismo, cioè tutto passa per il fegato, allora se uno manda in circolo delle particelle ferrose, succede, loro scendono e si depositano nel fegato. Se noi mettiamo un campo magnetico all'esterno variabile, c'è un processo fisico che fa sì, si chiama ciclo di steresi, ma lasciamo stare, cioè voi aumentate e diminuite il campo magnetico e questo processo produce un'emissione di calore da parte della sostanza ferromagnetica. Allora voi andate a riscaldare nel fegato, per tumori al fegato questo è applicato, localmente, senza toccare le cose esterne, e viene distrutto la cellule cancerogene. Cioè, questa è una frase che ho trovato di uno degli stati di Liverpool che dice: la vita stessa potrebbe essere vista come un sistema nanofasico, cioè formato da tanti periodi nano rispetto all'eternità. Ecco, per le signore presenti ci sono le nanoparticelle di ossido di zinco che sono state messe nelle creme, nei cosmetici, che sono importanti perché bloccano, fanno una barriera al sole, quindi è una barriera ottica per il sole, quindi le creme antisolari, e la protezione si mettono anche negli occhiali, nelle vetrate, per proteggere dall'UV, e vengono applicati anche nel fotovoltaico. Queste sono nanoparticelle di ossido di zinco. Beh, il settore automobilistico certamente ha delle grosse applicazioni, per esempio ci sono leghe contenenti nanotubi di carbonio per i telai delle automobili, importanti sono i catalizzatori che riducono le emissioni, poi la verniciatura, cioè in pratica ci sono nanopolveri, lo vedete in alto a sinistra, nanopolveri che vengono depositate sulla macchina, che fanno dei ricoprimenti che aumentano la durata delle verniciature, poi l'illuminazione con i cosiddetti LED che si basano stesso su nanosistemi, e poi si sostituisce all'acciaio nanocompositi polimerici. Il termine nanocomposito si intende un polimero che contiene nanoparticelle. Qui avete una nanochitarra creata ovviamente con certe strutture nanometriche, che però anche se suona voi non la sentite, perché la tonalità di questa nanochitarra, che dipende dalla dimensione delle corde, è una frequenza che noi non sentiamo, mentre gli animali la sentono. Quindi questa è una chitarra per animali.